In realtà non vivi a Miami, vivi a Miami Beach Miami Beach è proprio un'altra città rispetto a Miami Sono due comuni, quei sindaci, anche la polizia se vedi c'è scritto Miami Beach Police Io mi trovo qua a casa più che ormai in Italia Perché diciamo che Miami Beach secondo me è un mix Cioè ti sembra quasi di stare in Italia perché siamo tantissimi italiani Si può girare a piedi, in bicicletta Soprattutto South Beach ti sembra quasi di stare in un paesino Però effettivamente sei in una grande metropoli Cioè un grande aeroporto internazionale Io mi trovo bene qua perché vedi siamo qua sulla spiaggia Cioè a me l'idea di aprire la finestra e vedere la spiaggia Mi mette buon umore